Welcome everybody, it's Fere. Mi dispiace se mi sono seduta per un lungo periodo, ma appunto tra esami, visto, eccetera eccetera, è stato un po' difficile registrare, anche perché mi sono dovuta riallineare appunto con l'università qui in America, l'inizio di questa nuova avventura, e quindi è stato sono stata un po' occupata. Però adesso siamo tornati più carichi di prima. Perché questo video? Questo video l'ho fatto più che altro perché, uno, io sono molto interessata all'università in America e al suo sistema in generale. Secondo, quando ho provato a guardare online che cosa si trovava a proposito dell'università qui, ho sempre trovato video come entrare pagando poco o niente all'università in America, come entrare all'università in America, ma nessuno in realtà spiega proprio come funziona qui. E quindi ho pensato, vabbè, facciamo un video, parliamo un po' della mia esperienza all'università e ho detto, divertiamoci. Quindi in questo video esploreremo la differenza fra università e community college, vivere in un dorm o in un appartamento, quindi in un dormitorio o in un appartamento, i meal plans e come si mangia all'università, esploreremo un po' la faccenda anche degli esami ACT, SAT e TOEFL e la questione diploma di scuola superiore, perché nel mio caso, avendo fatto 2 anni in Irlanda e arrivando il diploma abbastanza tardi, ho avuto qualche nodo da sciogliere. La maggiore differenza fra università e community college ovviamente è il prezzo, perché il community college è molto meno costoso rispetto all'università. Il community college, o almeno qui in New Mexico, costa molto meno, infatti qua l'università costa $46.000 all'anno, mentre il community college arriva a massimo $8.000. Ovviamente comunque sono prezzi alti, però comparati alla media, essendo che l'università in America solitamente va dai 60.000 ai 100.000, anche dipende anche dal fatto se è una scuola statale o una Ivy League. Le Ivy League sono le scuole più importanti, più famose, più prestigiose, o se appunto è una scuola normale, una scuola statale. Il community college perché è meno costoso? È meno costoso non perché la qualità dell'insegnamento sia molto meno elevata, anzi è praticamente la stessa, se non migliore, adesso vi spiegherò in un minuto perché, ma anche agli amenities che si hanno. Per esempio, il college dell'università è molto grande, ci sono palestre, ci sono piscine, ci sono i campi da fare sport, magari c'è un ospedale qua ad Albuquerque, c'è un ospedale all'interno del campus. E insomma tutte queste cose, mentre i community college hanno dei campus molto più piccoli, non hanno i campi sportivi, molto spesso magari c'è una palestra, non ci sono le piscine, quindi praticamente si paga soprattutto per il mantenimento di questi amenities, come li chiamiamo questo, poi magari metto qua la traduzione perché al momento non mi viene. Come funziona il community college? Perché allora la laurea che ottieni dal community college è un associate degree, che equivale all'italiana triennale. Io dopo di questo ovviamente non mi basta una triennale, preferisco avere una laurea magistrale, quindi farò un percorso che fa 2 anni di community college e ottieni una laurea triennale, poi ti trasferisci all'università dove invece che 4 anni con i crediti che hai dal community college ne fai solo 2, il che capite che diventa molto meno costoso. E alla fine di questi 2 anni io avrò una laurea in biologia, anzi in biochimica, perché in realtà il mio percorso finale è biochimica, magistrale. Per ogni, tra l'altro, università, quello che si può fare è un OPT, quindi un OPT per il community college e un OPT per l'università pubblica, che vuol dire che loro ti danno la possibilità di lavorare come un F1 visa per 1 anno in una delle aziende all'interno del tuo campo di studi, nel mio caso biologia o biochimica. Il che risulta essere molto utile perché queste aziende, se vuoi rimanere negli Stati Uniti dopo il college, ti riprendono e ti facciano lo sponsor per un visto o per una green card. Altra cosa è, parlando di insegnamento, io preferisco, ed è che anche uno dei motivi per cui ho scelto di fare il community college prima, oltre al prezzo, è che le aule sono tipo di 25-30 persone al massimo, da quello che ho visto,
e quindi si ha un rapporto con il professore molto più diretto, un rapporto come quello delle scuole superiori, per cui il professore è molto predisposto ad aiutarti se partecipi in classe, comprende se si hanno degli impegni, quindi ti possono rifissare i test o gli esami. Mentre all'università vera e propria sono delle aule magne di persone, quindi tipo dalle 100 alle 200 persone, e il professore lì che fa lezione, diciamo che gliene frega solitamente non tanto a proposito degli studenti, quindi è o my way or the highway, nel senso che sono meno predisposti a spostare degli esami, a venirti incontro se succede qualcosa. Le università hanno le borse di studio, ma i community college ce le hanno? Sì, ce le hanno, ma visto che spesso sono molto più abbordabili, hanno borse di studio leggermente più basse. Per esempio il mio community college, il Central New Mexico Community College, ha una borsa di studio per gli studenti internazionali che è di 1.000 euro, quindi 500 per il primo term e 500 per il secondo. I miei term, solitamente, essendo una laurea in biologia, sono di $4.000 a semestre, ma perché questo include la tuition e le fees. Le fees sono appunto questi, non vorrei chiamarle tasse, però sono tipo queste tasse che devi pagare per le classi. Per esempio in chimica c'è una tassa di $45 per il laboratorio, che comprende sia le sostanze chimiche che usi che i microscopi e cose varie. Momento di panico, finito di funzionare, ok. All'università in America ha anche diverse opzioni di dormire on campus, quindi nei dorm, nei dormitori, o se prendere un appartamento al di fuori dell'università. Personalmente io al momento vivo in un appartamento, tra l'altro ci siamo appena trasferiti perché quello di prima è stato panico, quindi tipo no, dobbiamo uscire di qua, assolutamente no. Quindi un nuovo appartamento dietro di me che è ancora nel caos, quindi non fateci caso. O altrimenti appunto ci sono i dormitori. Come ho detto prima, io vivo col mio ragazzo e di conseguenza siamo in un appartamento, però ho anche molti amici che dormono appunto in questi dormitori. Ci sono ovviamente fasce di prezzo differenti per i dormitori, che vanno tipo dai $400-500 al mese a prezzi esorbitanti. Adesso magari metto qualche reference qua in giro dall'Università del New Mexico. Ovviamente in questo prezzo sono incluse elettricità, acqua, wifi, che più ne ha più ne metta. C'è la lavanderia inclusa, quindi le asciugatrici e le lavatrici, una stanza per 2 persone con lavandino e 2 armadi, ai dormitori che sono un appartamento privato singolo con tutto interno. Ovviamente questi sono quelli più costosi e sinceramente io quando sono venuta a trovare il mio ragazzo l'anno scorso, il suo dormitorio con una stanza per 2 persone con lavandino e 2 armadi, assolutamente c'era abbastanza spazio per tutti. Ognuno aveva la sua parte di camera, c'era un lavandino in comune, però se si vuole si può anche andare ai bagni comuni con tutto il piano, dove ci sono tipo 6 lavandini, e poi ci sono i bagni e poi ci sono anche le docce. Su ogni piano c'è anche una cucina comune se non si è in appartamento, perché gli appartamenti hanno il loro bagno e cucina privata. Nonostante questo, molti universitari chiedono o offrono i meal plans, che sono i piani per mangiare. Questi piani vanno dal 1 pasto, 2 pasti fino a 3 pasti al giorno, o anche pasti illimitati. Ovviamente anche il prezzo dipende da quello che si sceglie, però sinceramente io per esempio se avessi fatto avrei scelto 2 pasti al giorno, perché io a colazione avrei preso del latte e dei cereali e li avrei tenuti nel mio mini frigo nel dormitorio. I pasti sono propri pasti, c'è una mensa che non è da intendere come la mensa che si ha alle elementari in Italia, che oddio, panico, non ci voglio neanche ripensare, ma è tipo più una mensa tipo ristorante, quindi fanno hamburger, fanno carne, fanno bistecche, fanno pasta. Pasta ovviamente non sarà come la pasta nostra al dente, sarà un po' troppo cotta, però secondo me per il prezzo è buono, soprattutto anche perché hai le bevande incluse e solitamente il bere è illimitato, che sia acqua, che siano soda, eccetera eccetera. Piccolo disclaimer, se andate negli Stati Uniti provate la root beer perché è fantastica. Io la amo, però vabbè.
Questa è una cosa mia, piccolo disclaimer, chiudiamo la parentesi. Questo è quanto per quanto riguarda dormitori, meal plans, dormitorio sì, dormitorio no. Conclusione, io direi dipende dalla persona. Perché io sto bene in appartamento, sto bene in dormitorio. Se non avessi il mio ragazzo qua, probabilmente starei in dormitorio perché è più comodo, hai meno cose di cui preoccuparti. Per le persone che si chiedono ma se sei in appartamento quanto costa la spesa più o meno, noi siamo in due e con $60 ogni 2 settimane, contando anche che giochiamo a rugby, quindi noi facciamo rugby, quindi mangiamo abbastanza tanto. Sono $60 ogni 2 settimane, ci stiamo tranquillamente dentro, anche con carne. Quindi la carne è probabilmente la cosa leggermente più costosa, ma spesso ci sono offerte come tipo $1 al pound, che è leggermente un po' più di 1 chilo, e quindi assolutamente. Passando alla parte un po' più burocratica di tutta questa cosa, come si entra in maniera molto tipo introduttiva. Innanzitutto bisogna fare il processo per essere accettati, quindi in generale l'applicazione all'università normalmente si fa online sul loro sito. Dopodiché ti chiederanno varie informazioni e ti diranno se sei stato accettato o meno. Una volta che sei stato accettato inizieranno a fare tutti i documenti, per esempio come l'I-20, che è quel documento importantissimo che deve dire il tuo nome, il tuo cognome, dove starai quando sarai in America e la tua laurea che stai cercando di ottenere. La mia laurea era biologia, loro hanno messo scienze della biologia, che è una cosa diversa, gliel'ho dovuta far cambiare perché sennò mi avrebbero rifiutato il visto. Quindi è molto importante controllare questo I-20 più volte, perché se c'è qualcosa di sbagliato, puff, il visto così parte, non si riesce a ottenerlo, quindi questo è molto importante. L'altro problema che io ho avuto, con cui tra l'altro ho dovuto un po' litigare con loro, è stato che il diploma irlandese sarebbe arrivato a settembre e loro ovviamente volevano il diploma delle scuole superiori prima. Ho detto scusa, ma non c'è un modo per riuscire a fare questa cosa? E loro mi hanno detto no, guarda, l'unico modo che potremmo fare è che la tua scuola superiore fa una lettera dicendo che hai avuto dei bei voti comunque durante questi 2 anni e che è probabile, anzi molto probabile, che tu riesca a ottenere il diploma. E mi hanno detto poi se tu a settembre non hai il diploma noi ti dobbiamo rimandare a casa. Io ho detto va bene, accetto questo rischio, mi sono fatta così per ottenere il mio diploma, l'ho ottenuto con anche dei buoni risultati e sono riuscita a venire a scuola qui. E questa è stata la parte facile di tutto questo, perché all'inizio io non mi ero applicata per venire al community college, ma mi ero applicata per andare alla UNM, la University of New Mexico. Cosa è andato storto? L'unica cosa che è andata storta è che quando ho dovuto fare l'ACT, quindi uno dei test di conoscenza generale per entrare all'università, è andato non male, semplicemente ho preso 25 invece che 26 punti, che erano i punti che servivano per ottenere la borsa di studio. Una persona normale ovviamente direbbe su 36 hai fatto 25, comunque ha un punteggio normalmente sopra la media, potrebbero chiudere un occhio, no, è solo un punto. Assolutamente no, mi hanno detto guarda ci dispiace, capiamo che è solo un punto, però non possiamo accettarti con la borsa, e quindi invece che $20.000 all'anno sono 46.000. E io ero lì, no mi dispiace, non posso accettare, fiumi di lacrime per 3 mesi. Ovviamente poi dopo i genitori del mio ragazzo mi hanno detto guarda che in realtà c'è un'altra opzione, perché loro sono americani. L'altra opzione è appunto il community college. Come ho già detto prima, meno costoso eccetera eccetera, con borse di studio. Ho fatto l'applicazione, mi hanno preso e quindi adesso sono qui. Se voi ancora dovete fare l'anno all'estero, se voi fate e completate le superiori qui in America, in New Mexico, lo stato del New Mexico, quindi è una cosa particolare solo a questo stato, però la dico perché magari molti non lo sanno, non ti fa pagare la tuition all'università, quindi tu l'unica cosa che devi pagare sono i libri. Questo è perché se tu vieni qui e non sei residente o niente, tu semplicemente completi l'ultimo anno di superiori qui in America, in New Mexico, lo Stato ti dice ok, tu hai il diploma delle superiori del New Mexico e sei rimasta qui per un anno prima di fare l'università, noi ti diamo la tuition gratuita. Quindi io ho molti dei miei amici internazionali che sono qui, che hanno fatto questa cosa e che l'unica cosa per cui devono pagare sono i libri. E io sto lì tipo, averlo saputo prima.
però niente, non ci si può fare niente. Io questa cosa la dico, la metto lì perché magari se volete partire per il vostro exchange year, io lo raccomanderei di farlo qui, così avete l'università in America gratuita. Detto questo, penso che sia più o meno tutto. Se avete domande non fatevi problemi a scrivermi qua sotto nei commenti oppure su IG, Fede con 2 Martinelli con 2 I. Lo lascio comunque qui da qualche parte. Iscrivetevi se il video vi è piaciuto, lasciatemi un like e noi ci vediamo alla prossima!